La stanza sta benissimo da quando ho fatto quei cambiamenti, vedi c'era qualcosa che me lo diceva, avrei dovuto presentarmi da me, non mi ha mai vista né conosciuta, buffissimo vero, sono sua moglie, ho far finta di essere in Ispagna con lui mezzo addormentato, senza aver la più pallida idea di dove sia dos huevos estrelados, signor, Dio mio, che idee pazze mi saltano in mente delle volte, ci sarebbe stato da divertirsi un sacco se fosse rimasto da noi, perché no, c'è quella stanza vuota al piano di sopra e il letto di Millie nella stanza di dietro, potrebbe scrivere e studiare là a quel tavolino, tanto per quel che lo usa lui per scribacchiare, E se vuoi leggere a letto la mattina, come me, lui può preparare la colazione per due come la prepara per uno, credo che non prenderei per pensionante il primo che capita, per far piacere a lui anche se ha preso per casa una caserma come questa qui, Mi piacerebbe fare una bella chiacchierata con una persona colta e intelligente, bisognerebbe che prendesse un bel paio di pantofole rosse, come quelle che vendevano quei turchi col fez, oppure anche gialle, una bella veste da camera semitrasparente, Ne ho un bisogno estremo, ho una mattina e fior di pesco, come quella di tanto tempo fa, Whipple, solo otto sesti o diciotto sesti, gli darò un'altra occasione, Mi alzerò presto la mattina, ne ho piene le tasche di questo vecchio letto di Cohen, in ogni caso potrei andare al mercato, a vedere la verdura e i cavoli e i pomodori e le carote e tutta quella splendida frutta, che arriva bella fresca, Chissà chi sarebbe il primo uomo che incontrerei, fa un' propria caccia di questo la mattina, lo diceva Mammy Dillon e anche la notte, se è per questo, era il suo modo di andare a messa, Mi piacerebbe una bella pera sugosa di quelle che si sciolgono in bocca, come quando mi venivano le voglie, E poi gli scaraventerei le uova a letto e il tè in quella sua tazza salva baffi che gli ha dato lei, per fargli diventare la bocca anche più grande, Io dico che gli piacerebbe anche la mia panna, so io quel che farò, andrò avanti e indietro, Allegra, non troppo, cantando un po' ogni tanto, mi fa pietà, masetto, poi comincerò a vestirmi per uscire, presto non son più forte, Mi metterò la camicia migliore e le mutande, facciamogli vedere qualche cosina, in modo da fargli rizzare il cinci, E non glielo manderò a dire, se è questo quello che vuole, che sua moglie si fa fottere, sì, E fottere fino al collo, porca miseria, non da lui, cinque o sei volte senza scendere di sella, Ecco il segno della sua broda sul lenzuolo pulito, non voglio neanche prender la briga di levarlo col ferro caldo, Dovrebbe esserne soddisfatto, se non ci credi toccami la pancia, A meno che non lo faccia star lì, rito e farmelo infilare, Ho quasi voglia di raccontargli tutto per filo e per segno, E di farglielo fare davanti a me, ben gli sta, È tutta colpa sua, se sono un'adultera, come diceva quello là in loggione, Oh, quanto chiasso se fosse tutto qui il male che facciamo in questa valle di lacrime, O sei Dio, che non è poi un granché, tutti lo fanno, solo che non si fanno vedere, Io penso che questo è quel che si pensa ci sta a fare una donna, O lui non ci avrebbe fatto come ci ha fatto, così attraenti per gli uomini, Se poi vuoi baciarmi il sedere mi spalancherò le mutande e glielo spiattellerò in faccia, Grosso al naturale, mi ci può infilare dentro la lingua per sette miglia, Già che c'è dalla parte marrone, Dopo gli dico che voglio una sterlina o magari trenta scellini, Gli dirò che voglio comprarmi della biancheria intima, E se me li dà, beh, non sarà così cattivo, Non glieli voglio spillare tutti come fanno le altre, Avrei potuto benissimo scrivermi più di una volta un bel assegno, Mettersi il suo nome per un paio di sterline, Quando si è dimenticato di chiuderlo, Tanto non li spende, Me lo farò venire sul di dietro, Purché non mi sporchi le mutande buone, Oh, mi pare non ci si possa nulla, Farò l'indifferente, Una o due domande, Capirò subito dalle risposte, Quando è in queste condizioni non tiene niente per sé, Lo conosco a menadito, Stringerò bene il sedere, E mollerò qualche parolaccia snasa culo, E leccami la merda, Ho la prima pazzia che mi viene in testa, Poi gli suggerirò di, Sì, Oh, un momento ragazzino, Ora tocca a me, Sarò allegra e cordiale per l'occasione, Ah, Mi scordavo quest'accidente sangue del diavolo, Ah, Non si sa se ridere o piangere, Siamo un bel misto di mele e susine, No, Mi dovrò mettere la biancheria vecchia, Tanto meglio, Sarà più stuzzicante, Non saprò mai se è lui che l'ha fatto oppure, No, Ecco il primo vecchio straccio che capita, Per te va bene, E poi me lo pulirò di dosso, Come un pezzo di merda, Sua omissione, E poi uscirò, Lo lascerò a guardare il soffitto, Ora, Dove è andata? Farmi desiderare, Non c'è altro mezzo, Due e un quarto, Che ora bestiale, Mi dà l'idea che in Cina si stanno alzando a quest'ora, E si pettenono i codini per la giornata, Tra poco le monache suoneranno l'Angelus, Non c'è nessuno, Che vada a disturbare i loro sonni, Se non qualche prete per le funzioni della notte, La sveglia di quelli accanto, Al primo chicchirichi, Si fa uscire il cervello a forza di far fracasso, Guardiamo un po', Si riesco ad addormentarmi, Una, due, tre, Quattro, cinque, Che razza di fiori sono quelli che hanno inventato, Come le stelle, La carta da brati di Lombard Street era molto più carina, Quel grembiale che mi ha dato assomigliava un po', Solo che l'ho portato solo due volte, Meglio abbassare la lampada, E provare ancora, In modo da alzarsi presto, Voglio andare da Agnel, Là, vicino a Fidlater, E farmi mandare dei fiori da mettere per casa, Nel caso lo portasse qui domani, Cioè, oggi, No, O il venerdì, Porta male, Prima voglio fare un po' di pulizie, La polvere sembra che si ammucchi mentre dormo, Poi un po' di musica e qualche sigaretta, Posso accompagnarlo, Prima devo pulire i tasti del piano con latte, Cosa mi devo mettere? Porterò una rosa bianca, O quelle briochine di Lipton, Mi piace, L'odore di un bel negozio di lusso a sette penne e mezza libra, O quelle altre, Con le ciliegine e lo zucchero rosa, Un dispens d'un paio di libra, E poi una bella piantina in mezzo alla tavola, Si trova a minor prezzo da, Un momento, Dove le ho viste? Non è mica molto, I fiori mi piacciono, Vorrei che la casa traboccasse di rose, Dio del cielo, Non c'è niente come la natura, Le montagne selvagge, Poi il mare, Le onde galoppanti, Poi la bella campagna con campi d'avena e di grano, E ogni specie di cose, E tutti quei begli animali in giro, Ti farebbe bene al cuore, Vedere fiumi e laghi, E fiori di ogni specie, Di forme e odori e colori, Che spuntano anche dai fossi, Primule e violette, E questa è la natura, E quelli che dicono che non c'è un dio, Non darei un soldo bucato di tutto alla loro sapienza, Perché non provano loro a creare qualcosa, E l'ho chiesto spesso agli atei, O come diavolo si chiamano, Vadano e si lavino un po' prima, E poi strillano per avere un prete, Quando stanno per morire, E perché? Perché? Perché han paura dell'inferno? Per via della loro cattiva coscienza, Sì, Li conosco bene, Chi è stato il primo dell'universo, Prima che ci fosse qualcun altro, Chi ha fatto tutto, Chi? Ah, Non lo sanno, E nemmeno io, Eccoci, Tanto vale che cerchino di impedire, Che domani sorga il sole, Il sole splende per te, Disse lui, Quel giorno che eravamo stesi tra i rododendri, Sul promontolio di Hoth, Con quel suo vestito di tweed grigio e la paglietta, Il giorno che gli feci fare la dichiarazione, Sì, Prima gli passai in bocca quel pezzetto di biscotto all'anice, Era un anno bisestile, Come ora? Sì, Sedici anni fa, Dio mio, Quel bacio così lungo, Non avevo più fiato, Sì, Disse, Che era un fior di montagna, Sì, Siamo tutti fiori, Allora un corpo di donna, Sì, È stata una delle poche cose giuste, Che ha detto in vita sua, E il sole splende per te oggi, Sì, Perciò mi piacque, Sì, Perché vedi che capiva, O almeno sentiva, Cos'è una donna, E io sapevo che me lo sarei rigirato come volevo, E gli detti quanto più piacere potevo, Per portarlo a quel punto, Finché non mi chiese di dire, Di sì, E io da principio non volevo rispondere, Guardavo solo in giro il cielo e il mare, Pensava a tante cose che lui non sapeva, Di Mulvey, Di Mr. Stenthop, Di Hester, Di papà, E il vecchio capitano Groves, E i marinai che giocavano al piattello e alla cavallina, Come dicevano loro, Sul molo, E la sentinella davanti alla casa del governatore, Con quella cosa attorno all'elmetto bianco, Povero diavolo, Mezzo arrostito, E le ragazze spagnole che ridevano nei loro scialli, E quei pettini alti e le aste, La mattina i gressi e gli ebrei e gli arabi, E il diavolo, Chi s'altro, Da tutte le parti d'Europa, E Duke Street e il mercato del pollame, Un gran pigolio davanti alla briciaron, E i poveri ciuchini che inciampavano mezzi addormentati, E gli uomini avvolti nei loro mantelli, Addormentati all'ombra, Sugli scalini, E le grandi ruote dei carri, E i tori, E il vecchio castello, Vecchio di mill'anni, Sì, E quei bei mori, Tutti in bianco e turbanti, Come re, Che ti chiedevano di metterti a sedere In quei loro buchi di botteghe, E ronda, Con le vecchie finestre delle posadas, Fulci di occhi, Celava l'inferriata, Perché il suo amante baciasse le sbarre, E le gargotte, Mezzo aperte la notte, E le nacchiere, E la notte che prendemmo il battello, Ad Algeciras il sereno, Che facevi il suo giro con la sua lampada, E, Oh, Quel pauroso torrente laggiù in fondo, Oh, E il mare, Il mare, Qualche volta cremisi come il fuoco, E gli splendidi tramonti, E i fichi nei giardini dell'Alameda, Sì, E tutte quelle stradine curiose, E le case rosa e azzurre e zalle, E i roseti e i gelsomini, E i gerani e i cactus, E Gibilterra, La ragazza dove era un fior di montagna, Sì, Quando mi misi la rosa nei capelli, Come facevano le ragazze andaluse, O ne porterò una rossa, Sì, Come mi baciò sotto il muro moresco, E io pensavo, Beh, Lui ne vale un altro, E poi gli chiesi con gli occhi, Di chiedere ancora, Sì, E allora mi chiese, Se io volevo, Sì, E dire di, Sì, Mio fior di montagna, E per prima cosa, Gli mi celebrazza intorno, Sì, E me lo tirai addosso, In modo che mi potesse sentire il petto, Tutto profumato, Sì, E il suo cuore batteva come impazzito, E, Sì, Dissi, Sì, Voglio, Sì, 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 Sì,